E ci siamo raga, buongiorno, buonasera, bentornati, benvenuti. Siamo tornati tutti quanti. E andiamo. Prima pescata dopo 4 mesi e mezzo, quasi 5, che non pescavamo. Team FS, completo. Siamo in posta, in canale, siamo in libera, proviamo, notte secca. Condizioni del canale non sono top, però vediamo, dai, qualcosa può uscire. E adesso devo scaricare la macchina, è pomeriggio e niente, carichissimi. Non so se notate l'outfit da pro. Digli che dopo gli fai vedere i cappellini. L'outfit da pro, abbiamo cappellini, berrette, felpe, abbiamo un sacco di novità. Se anche voi volete magliette del calibro di queste, ci scrivete su Instagram, ci scrivete qua nei commenti o anche nella descrizione del video. Qui su YouTube troverete sicuramente i link dello shop, o comunque su Instagram ci scrivete e vi diamo tutti i dettagli. Molto simpatiche, ne abbiamo molte altre da farvi vedere, ancora più belle, un po' più lavorate. E niente, rimanete aggiornati che abbiamo tante novità, eventi, insomma, tutte di più. Ci vediamo. I copertoni, perché stasera ci sono 13 gradi. Adesso vado da Pagliarini, vado nel negozio di pesca, compro una bella borsa, perché mi sono rotto le palle di usare i miei secchi come cassettine, tipo, o avere i rig in giro, cose in giro, e quindi voglio una bella borsetta, magari con 30-40 euro, compro una bella borsetta da pesca e ci butto dentro tutto. E poi secondo acquisto assolutamente un sacco a pelo, che poi vado a prenderlo dalla Decathlon, vado a prenderlo da qualche parte serio, mi serve un cazzo di sacco a pelo. Ti serve un po' di buffetteria, per il signorino Andreino. Abafruit, le briciole stick, ottimo per fare i sacchettini. Questo è un mix fruit, una bomba. E arsenale ABA, tutto ABA. Porca troia, vecchio! Liquid Attractor tipo Go, pop-up del 20, Hardhook Bait, pop-up del 16, Misto mare. Balanced, tutti di più, raga. Bravo. Ma mi sa che ti mancano le hook bait del 24 lì, signorino. Le Hardhook Bait del 24, Non ce le ancora non hai le ho tu, provate. Non ce le hai. Hanno tutte le potenzialità per essere la mia pallina preferita. Io ce l'ho già innescate. Eh, Sì, perché ragazzi, io sono arrivato con circa un'ora e mezza di anticipo in confronto a Andrea, sono arrivato un po' prima e sono già relativamente in pesca con 2 canne, manca una. Adesso siamo un po' qua con Andrea a scaricare la roba e poi si va in pesca. siamo motoscafo, zio. Occhio partino. C'è la canna di là anche, vecchio. Fuori dei verdi. Oh, vai piano vecchio, vai piano! Grazie! Grazie vecchio! Grazie! No, che ti raccolgo mica. Sì. Abbiamo visto delle cose improponibili, dato che stiamo pescando. Grazie. Ma ti prendi male, uno che urla in faccia. Vecchio! Lui comincia a urlarti in faccia. Che so che Giorgio ci stava facendo quello lì. Sì, magari gli punto di dire, che bella vegetazione, che bel posto rilassante. Vecchio! Sì. Che bel posto! Mi si prendono Silenzioso! Sento solo il rumore del mio motore. dei versi da matti.
Ci siamo ragazzi. Tempo di calare. Ormai è l'ultima canna. 2 Tiger Aba, sacchettino con palline Aba. Nello spot magico sotto il cartello. Non è un lancio facile perché abbiamo alberi sopra. Tanto peso in canna. Buono? Che dici? Sembra buono. Sembra buono, dice Andre. L'Andreino che torna dalla Sardegna. Minchia. Minchia. Minchia guarda. Aio. Vediamo raga perché ha iniziato a piovere. Non ci voleva, non la chiamava proprio. Sì, il meteo non la metteva, però è arrivata. E dice che pioverà, il radar dice che pioverà per 2-3 ore. Quindi speriamo siano solo 2-3 ore. È il secondo gattone per questa sessione. E questo è anche piccolino. Cioè il mio prima era, non so, 50 centimetri di gattone. Ho perso anche il piombo. Sto bastardo maledetto. Boh ragazzi, ci proviamo. Che dici, butto qua? Anche più a destra, vieni più verso il cartello. Perché c'è pancia. Boh, Facciamo uno zoom sul barchino. andiamo. Vai. E via. 3 kg di roba. Dammi il barchino a me. Sì bro, aiutami. Grazie. Non saprei ragazzi. Per me ho già incagliato. Però mi fido del fratellino che dice di fidarmi delle circostanze, quindi speriamo parta. Così da scagliarsi da sola. Se tira Dio bene. L'Andreino decide di cacciare un paio di spombate fatte bene con il mais self-made cucinato ieri. Ci siamo raga, canne calate, ha smesso di piovere. Adesso proviamo a buttare giù un po' di pastura. Io sono molto più fiducioso per domani perché secondo me serve un po' di ore che il canale si pulisca perché ha piovuto in questi giorni, ha piovuto prima. Ci vuole un altro po' di tempo che il canale si pulisca, smetta di tirare la corrente. Però buttare giù un po' di fondo secondo me fa bene. E niente, dobbiamo spombare. Dobbiamo spombare perché non possiamo fare il giro di là. E comunque è una tecnica che qua ha comunque funzionato. E spombare, ho già spombato, il pesce non gli dà troppo fastidio. È un tratto che comunque c'è spesso rumore, quindi non mi dà fastidio, ecco, spombare. Buttiamo giù un po' di chili e facciamo un po' di fondo per stanotte, per domani, che secondo me appena si pulisce il canale il pesce può iniziare a mangiare. Sappiamo che qui il pesce ce n'è, gira, staziona, mangia, quindi dobbiamo un attimo dargli un richiamo, in poche parole. E niente, iniziamo. Buttiamo giù un po' di chili. Ho 2 canne di là, abbiamo 3 canne là di là, quindi cerchiamo di fare una bella scia là di là, una bella scia qua sotto e vediamo cosa riusciamo a tirare fuori tra oggi e domani, dai. Secondo me qualcosa può uscire. Intanto l'importante è pasturare bene. Proviamo. E Andrea ha finito di pasturare. Guardate che bell'accampamento. Ma ci siamo sì, no, ti sei lavato poco, dai. Lavato con l'olio del mais. Questo è puro olio di mais. Puro olio di mais. O di toilette.
in bottiglia. Sono fatto la docina. Sono pronto per il canale. È pronto, è pronto. Ora ci laviamo le mani. Con quando? Quando si chiama? Quando mi lavo le mani? Intanto all'orizzonte si intravede uno scruscio di sole dietro gli alberi. Dietro questi fustelli. Cioè non ce n'è uno dritto, guardate, guardate quello lì quanto è storto. Porca. Ma tipo... Dopo ci guardiamo. c'è il tipo che dice la pesca. Ripresa. Combatti. La tartaruga del canale, signori, la tartaruga del canale. È partita, Adesso concentrazione, portiamo l'aguadino. Tachicardia, signori. Tachicardia. Aspetta che ti avvicino il guadino. Aspetta, la gestisci te. Oh, è bellina, È bellina, Ragazzi, è scura, c'ha una bocca enorme, una testa enorme. Come prima carpa. Andiamo! Andiamo, ragazzi! Mi viene da dire una cosina. Cioè, in questa canna non ho voluto innescare le ABA. Ho innescato le Monster Liver diametro 30 perché qui alcuni ragazzi che frequentano il fiume ci hanno detto che le ABA portano tanti pesci gatto, quindi ho voluto ascoltare il loro consiglio, rega. Ho messo su boyless gigantesca diametro 30 e ce l'abbiamo nel guadino ed è anche un bel pesce, ragazzi. È bella. Come prima è davvero carina. È un bel pesce, altro che, è un bel pesce. Ci siamo ragazzi. In questo caso direi che è sempre meglio stare un po' attenti a tirare la carpa attaccata a sottoriva perché ci sono i sassi, quindi una testata della carpa può farsi veramente male, quindi stiamo attenti in questa fase anche. Sì! Oh, ti è piaciuta la piega della canna? L'hai guardata la canna? Ah, era devastante, ecco. Cioè, mi è venuto lo scazzo duro, ti giuro. Dai. Forse sì, invece. Boia. Andiamo! Ma andiamo così. Una bella lamata questa. Una bella lamata profonda. Minchia! Ma che palla, cazzo. Io preferisco sempre tagliarla a metà per far sì che rilascino il prima possibile. Minchia. Cazzo, ce l'abbiamo presa. Oh, Tanta roba. culo, bro! È bella, Bel pesce questo. Bel toretto. Guarda quanto è scura. Guarda sta coda, oh. Guarda sta coda. Spettacolo di pesce. Questo è un gran pesce. Questo è proprio Qua un veterano del Canal Bianco. è perfetto. È perfetto. Ci vedere un po' sta bocca. Guarda che testona che c'ha. Nella Madonna. Queste qua sono tutte le ABA. Guarda qua. Non so se si vede questo nero. Scuro, sì. Questo qua è... Anche sopra ce l'ha, tutto sopra. È la cricca di... Guarda che sta venendo via. Ma come? È la cricca del... Te lo giuro. È la cricca delle ABA. Che pesce! Che pesce! Che pesce, raga. Cioè, mi viene ancora da ripetervelo. Con le Monster Liver, diametro 30.
Diametro 30, in questi casi si dice senza paura, senza paura. Diametro grosso, generoso, a volte può tenere lontano i pesci gatto e farci catturare dei bellissimi, bellissimi pesci. È un bel pesce, non c'è niente da dire. Un bel pesce, sono elettrizzato per questa sessione col fratellino, rega. Attesa da quanto tempo, bro? 4 mesi e mezzo? Mi sei mancato, fra! Grande, aspetta che adesso arrivo. Oh, sono troppo contento, una partenza missile, avete visto? Una partenza fulminea per un gran pesce, cioè un gran pesce. Questi sono i risultati che cerchiamo e mi viene da dire il cambio esca, perché il cambio esca mi ha fatto catturare questo bellissimo pesce. È qualcosa di tosto questo, eh. Che dire? Qui c'è roba buona. Sappiamo i pesci che ci sono in questo canale, ma questa è proprio la prova. Questa è proprio la prova. In condizioni delle acque molto brutte, Sì. ha appena piovuto, però sembra che si stiano ancora abbassando di più e stia smettendo di tirare e infatti il pesce sta iniziando a Subito, mangiare. Dai, subito. guardate che pescione, ragazzi. Ci ha fatto una partenza proprio da, da bruciare la frizione. Canna tutta Bellissimo. piegata. E Bellissimo. possiamo dire che le carpe ci hanno dato il benvenuto di questa sessione di Ti è andato bentornato? bentornato. Sì, questa sessione di bentornato e questa sessione del ritorno. Che bella che... Team FS colpisce. A che bocca che c'ha? A che bocca? Ma che roba, un mostro, cazzo, un mostro. Oh, sono veramente contento. Poi Bello. è un bel pesce, è proprio bello. Sicuramente un veterano di queste acque. Attenzione. Toccata canna centrale per Andrea, chissà se l'orario è buono. Raga, sono troppo contento. Sì. Monster Liver, diametro 30. Direi un buon sostituto delle ABA. Cioè, alla fine ci hanno portato un bel pesce. Prima, circa 2 ore e mezza fa, è partito un pesce gatto sulla stessa canna. Ho voluto cambiare mettendo una Monster Liver. Sì, poi questi pesci qua ripagano di tutta l'attesa, di tutte le bestemmie, di tutti Devastante. le sclerate che cacciamo Sì, e pesci così le rotture. ripagano sempre perché sono pesci di libera, mai presi, con tanti anni e sono pesci belli. Andiamo al release. Andiamo a rilascio. Mica sembra un mostro da così, vecchio. Bel pesce, questo è gigante. Ciao Fulmine. Grazie Belva. Ma che coda rossa viola era proprio. Che figata. Tanta roba, sono troppo contento. E andiamo! Quello che serviva per iniziare al top una sessione in libera. Guardate che spot, ragazzi. Dopo la pioggia. Dove vi portiamo? So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the Ragazzi, dobbiamo ancora rilanciare la canna. Adesso andiamo a vedere insieme a Luke come ha calato e come ha catturato questa carpa. Apri, annusa e inizia a sognare. Mi disse Eugenio. Che boia. Sogniamo domani. Catturante, c'è un cazzo da dire, raga, catturante. L'ha regalato subito. Sapete quando ci credete nell'innesco, quando dite cazzo, parte. Porca, è partita, oh, è partita con una cattiveria micidiale proprio, non c'è niente da dire, una cattiveria micidiale. Andrea ha allestito il grande tavolo, quindi mettiamoci qua belli comodi. Niente, come vi dicevo prima, io preferisco tagliare la boyless, cioè non solo perché è del 30, cioè taglio anche quelle del 20, anche quelle del 16, le taglio per cercare di farle entrare subito in pesca, tanto
stiamo parlando di una calata veramente corta, dopo ve la mostro. Un semplice taglio, sono hook bait, quindi sono abbastanza dure. State sempre attenti alle dita, raga, qua è un attimo tagliarsi. E la taglio circa per più di 3/4, mi accontento. Fa un profumo, cioè nella sua puzza Monster Liver, nella sua puzza fa un gran profumo. Guardate che pallina. Ragazzi, terminalone, mi viene da dire, un terminale rigido di casa PB con gli ultimi 2 centimetri sguainati. Ha fatto una gran presa direi. L'amo, senza far cattiva pubblicità, un chlor, mi viene da dire, per fortuna non è spuntato, per fortuna. In canale ho voluto lasciare l'ardiglione, però di solito sono propenso a toglierli, soprattutto se pesco vicino a ostacoli. Con questa canna pesco a 3 metri dal pod, quindi non mi sento di tirar via l'ardiglione. Super boyless. Un altro piccolo consiglio che vi do, raga, è lo stopper. Su internet, insomma, ci sono diverse aziende che fanno stopper di diverse misure. Io ve lo consiglio vivamente perché in questo caso, senza cambiare il capello, senza cambiare il terminale, io ho la possibilità di cambiare in modo molto semplice e molto veloce, il diametro della nostra esca. Ripeto, sono hook bait, quindi sono un po' dure, però la presentazione è impeccabile. Fammi vedere la lamata. Top ragazzi, top. Direi che siamo belli pronti, andiamo a fare la calata insieme, vi faccio vedere insomma 3 metri da riva, sotto un albero. Cioè, sotto l'albero che è sulla riva, però sotto l'acqua non c'è niente perché è sliperato, ci siamo buttati dentro io e Andrea all'epoca, non c'è niente lì. Andiamo raga, andiamo. Vediamo che sta andando giù la luce. Sì, ci sta facendo buio in testa. È stato un lancio a dir poco perfetto. Al millimetro. Dove la volevo? E ci vediamo dopo. Mi piace un po' questa sbobba. Ci piace. Raga, magari ne parliamo domani con la luce di che cosa c'è qua dentro. Sì. Il fiderista, è lui. Team feeder sempre. Oh, tienilo! Minchia vecchio! C'è un po' da intrigare là. Dovrei un po' portarla via. Però qualcosa c'è, mi sa, io te lo dico. Facci piano. Te lo so di intrigare, non sembra intrigato, eh? No? Porca troia, la canna così? Non è intrigata. Minchia ce l'hai vecchio! Non lo so, sta venendo, zio. Sta venendo insieme all'albero, alla quercia dell'altra sponda. Mi sa. Devi essere a centro canale. Ci sei. Minchia zio, ma perché è così pesante? Magari la stai trainando insieme a qualcosa di grosso. Ah, dici per intrigati? Perché comunque non sembra così combattiva. Sembra solo pesante. Ma senti che combatte? O senti che è un tronco? Sento che si muove, ma è fermo sul fondo, non capisco, zio. Forse non è neanche un pesce a questo punto. Cosa sto tirando lì? Occhio, Sì che è un pesce vecchio.
Vuoi che ti tiro su questa? Finila solo alta. Riesci a passare di qua se vuoi. Aspetta, ti sta andando. Vecchio, non capisco. Però è un tronco gigante, dai. Guarda là. Tira su anche la tua. Ciao, Candy. Ma c'è qualcosa nel peccato? No, vedo il tuo innesco. Vabbè, dai. Vabbè, va bene lo stesso, dai. Facciamo vedere. Ragazzi, mi è partita la canna. Una partenza della Madonna. Combattimento del porco, sudato come un bastardo. Pesce ramo. Oh, ciao, raga, un'altra partenzona. Ma che grande anche questo! Altra partenzona. E andiamo. Un altro ramo, raga. Che cazzo sta succedendo? Aspetta, inquadrami un attimo. Niente, raga, c'è un cazzo da dire. Si è alzato il corso e come vedete sta scendendo giù tanto di quella sporcizia che... Le due canne estreme sulla sponda opposta hanno portato... Minchia, 20 kg di pesci. Hanno portato due bei rami belli sommersi, belli insabbiati. Due bei rami. Va bene, dai. Niente, ricaliamo e speriamo... Speriamo che il prossimo sia un bel pesce, insomma. Purtroppo è stato un duro combattimento, ma con un semplice ramo. Insomma, mezzo albero. Però, insomma, la mia canna ha tenuto. Un certo bastone questo. Ha fatto un gran lavoro. Si è intrecciato. La mia canna ha tenuto, ha fatto un gran lavoro, grande 10 piedi, 3,5, un palo. Però vabbè, insomma, sempre un ramo è. Vabbè, si è spizzato un po' l'amo. Ho fatto un po' la punta e almeno per stanotte tengo giù questo, per domani lo cambierò. L'innesco Aba Hardhook Bait e una Dumble con un chicchetto di mais finto con una spugnetta. L'innesco l'ho provato, amo steso per terra, Hardhook Bait stesa per terra con la Dumble sopra e la spugnetta sopra. Quindi proprio naturale. E qui in canalone questo innesco qui ha portato tanto. E niente, adesso andiamo a ricalare. Sono indeciso se ricalare la di là perché sta tirando tanto in questa serata, quindi non vorrei, magari ricaliamo la di là e tra un paio d'ore ci siamo messi uguali. Quindi io proverei a far calmare intanto il canale. Magari la calerei qua vicino, dato che ho già una canna sotto riva, pasturata, magari gli ha vicino questa, temporaneamente, che così è in una zona pasturata, poi ci pasturo sopra un po', leggermente. Se magari prima di andare a letto il canale si calma, andiamo a ricalare nello spot di partenza, cioè sotto sponda là di là. È un bel lancio, sono 45 metri circa, quasi 50 mi sa, perché siamo storti, con un 250 di piombo, due palline, un sacchettino, treccia del 40, insomma. Canna da 10 piedi. Canna da 10 piedi. È un bel lancio, quindi insomma, vediamo. Il canale non è messo troppo bene, si sta sporcando, si sta muovendo tanto, tira, c'è corrente, quindi... Penso che la calerò qua vicino. Ci faccio un bel sacchettino con sempre le aba da pastura. E ci lancio sopra 20 palline e la calerò qua sotto. Almeno per il momento. Finché non si calmano le acque. Dai, andiamo. Boh ragazzi, vi porto con me a fare la calata col barchino nel sottorivo opposto. Adesso non so se si vede là di là
l'acqua insomma che si sta abbassando, il dislivello sull'altra sponda, cioè qui lo possiamo vedere tranquillamente, ecco, si vede parecchio, i sassi sono tutti venuti su. Eh sì, prima dove c'è il barchino adesso, prima c'era tutta l'acqua. Sì, qua non ci si arrivava. Insomma, barchino bello full, non come la prima calata ci ho caricato, credetemi raga, almeno 3 kg di roba. Adesso direi che siamo a metà, forse 1,5 kg. Ci proviamo. Voglio andare ancora sul sottorivo opposto, anche se il corso, insomma, ci fa un po' tribolare, però ci voglio provare, ci credo. In questa canna ho calato una Tiger e una pop-upina del 10. Sono comunque fiducioso, quindi ci ritorno. Andiamo. Adesso mi spiego un attimo il barchino che l'ho appoggiato letteralmente sui sassi. Bisogna fare una cosa agile perché ci va giù col corso subito e rischiamo di impigliarci con le altre canne. Occhio canna. Ah boh. E la canna appena calata. Porca troia. Ragazzi, non so, Chissà che cazzo era. non voglio più dire un cazzo perché prima ho preso un ramo enorme. Lo stai tirando il piombo? Non sembra solo piombo. No, che no, no. Aspetta. No. Ah, carpa. Vabbè, amen. Ce l'hai? Dai, bro. Butta nel retino che ti stiamo filmando. Poi sono libero, fra. Sì? Sì. Buono. Avevi il tendifilo lì? Sì. Te l'ho fatto L'hai finire a preso? fanculo. Amen. Grande frate! Grande, dammi 5 bro! Grande cazzo, è arrivata anche per me, ragazzi, incredibile. Occhi sassi. Eh. Non fumate ragazzi, non fumate. No, zio, è andata, Dove è andata? è scappata fuori. Mi è scappata fuori, raga. Non sto scherzando. No, mi sa che loro l'hanno visto meglio di me. È andata. Mi viene da dire che tanti carpisti non ci fanno neanche la foto alle carpe relativamente piccole, quindi
Quindi- Era piccola, ma non piccolissima, da foto. Cazzo. Poteva essere niente, la seconda carpetta mostrata in questa sessione. Però dai. Dai. Credo. Raga, mi viene da dire, insomma, Andre l'aveva appena calata, quindi è positivo, mi viene da dire è positivo. No, non saprei quale potrebbe essere una cosa peggiore, però No, insomma, almeno. Non so, almeno non si è sdamato in acqua e. L'ho vista. È stata da 5-6 kg, 7 kg, non so. 6-7 kg, dai. Che merda, raga. Vabbè, dai. Cazzo. Mi serviva troppo, mi serviva. Minchia, che coglione, sei proprio un coglione. Cioè, ho visto che il retino era un po' in acqua, però ho detto, minchia, ho slamato centinaia di pesci così. Dopo un combattimento, sono mezzi tramortiti, gli slami magari sguazzano un po', ma stanno dentro il retino. È riuscita come gli amur, ha fatto tipo quelle con la testa, appena gli ho tolto l'amo, con la sinistra gli avevo preso la bocca, con la destra gli ho tolto l'amo, appena gli ho tolto l'amo che mi sono girato per mettere via il piombo, lei ha scodato, con la coda con la testa si è girata, quindi mi è scappata via e è riuscita a saltare con la testa la bocca del retino e È andata, dai. è andata subito proprio. Cazzo. Vabbè, però Era bella e l'ho presa, dai. è positivo, insomma, è che cazzo è partita subito, non c'eravamo neanche seduti sulla sedia. Secondo me, cazzo, col barchino sono uscito ad andare nello spot e gli sono andato in casa perché lo spot là lo conosco molto bene. Prima a lancio non ci sono arrivato tanto vicino, però ho detto, insomma, la zona è quella. Vediamo se va bene anche lì. Vabbè, dai. Invece adesso col barchino sono andato proprio bene sul punto giusto. Cazzo, è partita subito. Non ci voglio credere. Sì, vi avevamo fatto vedere insomma che Andrea stava per lanciare, poi io gli ho detto insomma caliamo col barchino e poi siamo usciti col barchino, canna centrale. Avevamo appena messo via il barchino, Sì. è partita subito in calata, a favore di corso. Era bella, cazzo, ci voleva. Minchia, dai. vaffanculo. E niente ragazzi, ci siamo. Andiamo a ricalare. Cosa dobbiamo fare? Ricaliamo, torniamo là. Stessa calata di prima. Due smanate di boilers, non so, una ventina di boilers, ABA. Due belle sessate di mais. Bello sto mais, lo so. Fermentato con lo zucchero. Un bel colore. Poi a fine cottura ci ho messo 1 chilo di sale, un po' d'olio di mais, un po' di sesamo, così, perché me l'hanno regalato. Tutto fa brodo. E insomma, le carpe sono arrivate. Dai, andiamo. Cazzo. Ragazzi, intanto voglio mostrarvi i due particles mix diversi. Questo è di Andrea, molto molto natural, e questo è il mio. Sembra più vomito, però poco natural, ma molto molto attrattivo. Vediamo, dai, siamo sempre fiduciosi. Che sfiga, zio, era partita subito. È partita subito, era già là proprio. Questa non si è fatta catturare, raga. Se n'è andata. No, zio, è un problema. Perché sto andando di qua? Sì, come potete vedere lo spot non è per niente comodo, però siamo qua, questo è il nostro spot. Qui ci sono le carpe. Tieni. Andiamo. Le catturiamo. Qui dove c'è quell'alberello che spunta fuori.
un po' più a destra. Però la prendo larga così boh, mi rifanno una pausa. Perché li arrivo là da davanti. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Che bella maglietta che c'hai. Sì, lo so. Buongiorno ragazzi. La notte è passata tranquilla. Stamattina ci siamo svegliati con 3 canne su 6 intrigate, ma sono le regole del canal bianco, è la dura legge del canal bianco. La notte non si sa mai cosa succede. Ti puoi svegliare la mattina senza una canna sul pod, con la canna spicchettata, con la canna fuori dall'avvisatore, col filo mollo, Con filo rotto. filo rotto, col filo che galleggia in acqua, non sappiamo mai cosa sarà successo. Però a parte questo, i pesci ieri comunque sono venuti fuori, una testa, purtroppo quello che ho preso io l'ho perso come posso dire, mi è scappato dalla rete, cioè, vabbè che- l'abbiamo inguadinato, una carpetta carina sui 6-7 kg massimo. Lo volevo slamare dentro il retino in acqua, l'ho slamata, come l'ho slamata è saltata fuori dal retino. Però vabbè, i pesci ci sono stati. Adesso sto facendo un po' di fioccato perché adesso ricariamo tutte e 3 le canne. Il canale c'è ancora corrente, però voglio uscire col barchino, dato che ieri appena sono uscito col barchino la canna è partita, quindi proviamo a rifare delle belle calate col barchino. E sto preparando il fioccato. Palle di fioccato semplice, quello base, giallo, e ci sto mettendo un po' del nostro briciole stick per i sacchettini, mix fruttato, quindi una bella palla di fioccato con un po' di cos'è, pellet? Sì. Cosa sarebbe? Sì, appunto uno sbriciolato di frutta secca, possiamo dire, senza entrare troppo nel dettaglio perché questi sono i nostri segreti. Quindi sì, Quindi direi palle di fioccato con questo Frutta mix secca. di sbriciolato, fruttato, e ci proviamo. Ne sto facendo un bel po' perché voglio andare giù proprio con i carichi pesanti e perché oggi secondo me può venire fuori qualcosina e diciamo 3 calate piene di aba, mais e fioccato. E ci vediamo dopo per le calate. Questo è il fioccato, ci abbiamo messo un po' d'acqua del canale. Quando assorbe per bene, vediamo che le palle vengono fuori proprio facilmente. Ci sono queste macchie rosse che sono appunto lo sbriciolato fruttato. Secondo me è una bomba, di solito ci aggiungo anche il liquid attractor di ABA, il nostro liquid food, però a sto giro l'ho lasciato a casa purtroppo e quindi non ce lo mettiamo, però insomma confido molto lo stesso e ci vediamo dopo per le calate. Eccoci qua, passiamo dalla sezione pastura alla sezione terminali. Appena fatto un bel terminalozzo per una bella doppia del 20 con chicchetto di mais finto. In questo caso hook bait ABA del 20 e una balanced ABA con chicco di mais finto.
Terminale semplice, trecciato, 35 libre, morbido. Un bel lamo del 4, devastante. Questo è il terminale con cui ho catturato la carpa ieri, o comunque è uguale a questo. Adesso la sto rifacendo sull'altra canna che c'è sotto sponda di là, cerchiamo di calarla uguale e vediamo. Un bel cucchiaione di mais. Non andiamo a riempire perché dobbiamo metterci anche il fioccato, quindi si vede già che sarà una calata importante. 3 bei palloni, in qualche modo ci rifacciamo stare. Lavoro sopraffino quello lì. Pure che mi si apre tutto, Dio. C'è troppo peso su. Vai pianino, senza dargli degli strattoni, forse ci arrivi. Carico pesante, l'abbiamo messo su. Ci teniamo a un paio di metri dal cartello, semplicemente perché più andiamo sotto più becchiamo il sassone grosso e rischiamo di perdere, raga. C'è poco da dire. Partono perché più uno va sotto più riesce a beccare il sasso pulito, il sasso grosso, il pesce parte, però rischiamo di perderlo. So che lo conosco ormai abbastanza bene quello spot ed è molto molto stronzo, bisogna stare attenti. Ok ragazzi, voglio mostrarvi il mio mix particles, direi una cannonata. Sono molto contento di questo mix perché profuma, dai. Profuma. Ve lo mostro. Diciamo che è una ricetta abbastanza basic, molto naturale, mi viene da dire. Ho messo rosmarino, aglio, peperoncino e un po' di cannella, che ha fatto, diciamo, un po' tutto questo sporco che vedete. Ho messo questi componenti in polvere, classici saporitori, insaporitori che troviamo per uso umano, ecco. E voglio fare una calata senza esagerare perché comunque in queste ore abbiamo buttato un bel po' di pastura sullo spot, quindi non mi sento di dover caricare troppo il barchino, ecco. Anche se per un motivo o per l'altro sono sicuro che sullo spot non c'è rimasta tutta la pastura che ho messo, un po' perché se la sono magnata, un po' perché è andata giù col corso, però non voglio esagerare, ecco. Abbiamo appena avuto una partenza su questa canna, però slamata e inferrata, quindi adesso ci organizziamo per ricalarla, e direi per ricalarla al meglio. Un piombo da 260 dell'Amico Max, un terminale morbido intrecciato e un amo abbastanza aggressivo di Carp Zone, ragazzi. Quest'amo ce l'avevo in cassettina da una vita e niente, adesso li proviamo. Esca Tiger con una pop-up del 14 ABA o del 10, una pop-up del 10 ABA. Andiamo a calare.
Stabilisci in energia alimentare. Ed è? Vecchio. Ma che cazzo è? Prendi un cazzo di retino. È attaccato al filo di prima. Dai. Mettilo lì, della mia montatura. La mia montatura, vecchio. No, quella è la mia, con la Loca Tiger. Ragazzi. E ce la passava a prendere qualcosa, guardino, qualcosa. Una sacca di mantenimento. Quella è la mia montatura che ho rotto stamattina, vecchio. È vero. Incredibile. Incredibile. Incredibile, oh! Poverina, che fortuna ce l'abbiamo presa. Questa era rimasta allamata in un filo rotto. Che dire? Questa carpa qua ha una storia particolare. Piccolina. Guardate che è bellissima. Però è piccolina e ve la stiamo mostrando per... un motivo. C'è una storia davvero particolare. Che cazzo gliela racconto? Praticamente mi è partita la canna sotto sponda di là. Ho ferrato. Faccio 2 minuti di combattimento, ma sentivo che c'era qualcosa di strano. A una certa viene su il piombo, sgalla il piombo in mezzo al canale e vedo che attaccato al mio piombo c'è attaccato un altro filo. A me ieri sera era partita una canna, ma ho spaccato e si vede che era proprio lei, perché attaccato al piombo c'avevo un filo con il mio terminale e con questa carpetta attaccata. Quindi il Canal Bianco ha voluto che recuperavamo questa carpa e che la rendevamo libera. Quindi dai, piccolina, bella, e ci vuole, dai, almeno sono venuto in camera anch'io. Ieri il bel pesce che ho preso l'ho perso dentro il retino, mi è scappato dal retino e vabbè, dai, almeno vi mostro questa qui, piccolina, ma bellina, carina. Adesso abbiamo calato per bene, speriamo che parta qualcosa di più grosso. Ci vediamo dopo.
Andata. Bella. Adesso ne prendiamo una più grossa. Abbiamo le magliette da professionisti, non possiamo non prenderla. Cioè, non ho una vita sociale, ho una vita da carpista. Quella? Boh, proviamo. Ah, minchia. Buon appetito. Si vede proprio top, eh. Posso zoomare anche un po' di più, quindi. Abbiamo la stessa? No. Poi io calataglio così. Ah, sì. La maglietta. Dai. Se non rispondo, non richiamare, vado a pescare. Andiamo. Belle quelle frasi, ma chi è il genio che l'ha fatte? Io boh. Per me c'è la barba, c'è un cappellino deficiente. È il Barbarossa. E quella cos'è? Non ho una vita sociale, ho una vita da carpista. Assolutamente sì, every day, every night. Porca troia, fanculo. Col cervello io non penso alla vita sociale. Penso dove andare a pescare, se in canale o in fiume o in Che lago. esca a usare. Riesca da utilizzare. Quale pastura è meglio. Fanculo organizzare serate in discoteca, i tavoli, bottiglie di gin. E soldi. Soldi. Organizzare quanti chili di mais, quanti chili di aba dobbiamo portare in sessione, che rigo usare. La gente va a fare shopping di abbigliamento da Gucci, da che cazzo ne so, compra un profumo da Sephora. Io vado da Agrifarma a comprare lo sfarinato e il pellet. Sì. Beh, Niente ragazzi, che dire, carichissimo. Ormai siamo al secondo giorno, siamo nel pomeriggio, manca qualche ora, però prima pescata carp fishing dopo quasi 5 mesi. Sì, ci stava, ci stava. Insieme a Luca, a mio fratello, Team FS, ancora sulle sponde, di nuovo sulle sponde. Sono usciti dei bei pesci, sono successe cose particolari decisamente alla striscia. cose divertenti, avventure, come il Canal Bianco non ci fa mai mancare. Sì. E come il Team FS sa fare, cioè, capita sempre qualcosa con noi. E quindi niente, mi mancava tantissimo, bello, bello. Il Canal Bianco amato, un bentornato. Team FS porta sempre magia, bei pesci, pesce che ha preso Luca ieri, ce l'ho ancora in testa, è devastante, proprio l'essenza del Canal Bianco. La mia carpa che ho perso ieri dal retino mentre la slamavo, bellissima, c'era una bella bocca anche quella, era un po' più piccolina, ma davvero un bel pesce e mi serviva davvero come premio, portarla su, fare qualche foto, portarla in camera, mostrarla insieme a voi. Mi serviva davvero, però è andata così, non mi era mai capitato, almeno con un mio pesce. Cioè, se ci penso che non mi fosse mai capitato. Le abbiamo viste di Le ogni. abbiamo viste, cose anche in gara, con pesci da 15 podio. 15-16 kg sicuri. Sì, e quindi non oso immaginare le loro emozioni dopo che è successa sta cosa. Io insomma i primi 10 minuti, insomma, Rode, sì. mandarla giù non è subito facile, però insomma il pesce l'abbiamo catturato. Il pesce l'abbiamo catturato, poi tutti abbiamo preso un sacco di pesci senza magari mai fare la foto e quindi insomma non è una tragedia.
Se Visto l'abbiamo visto. se sì. fosse stato il pesce della vita sicuramente l'avrei trattato in modo diverso, la prossima volta ci sto più attento perché non mi sta sulle palle, quindi non deve più capitare, soprattutto in libera, quando i pesci che prendi valgono come oro, tutti quanti. Però dai, l'abbiamo preso, l'abbiamo visto, l'ho toccato, quindi è andata bene lo stesso. Stamattina, tra una cosa e l'altra, in qualche maniera ne abbiamo presa un'altra. Quindi la magia del canale, la magia del Team FS ce n'ha fatta portare a Guadino un'altra. Sì, che poi il guadino non l'abbiamo utilizzato. Ecco, c'è da dire che quella è la mia prima carpa catturata con le mani. Con le mani. E l'avete visto, mi sa, perché la GoPro stava Questo sarà la registrando. GoPro registrata, quindi vedrete tutto. Sia il pesce che mi è scappato ieri sera. Sì. In teoria c'era buio però, vero? C'era buio, ma in teoria era la situazione Secondo me qualcosa si vede. mi sembrava ben illuminata, quindi per me anche quello non è sfuggito. Secondo me qualcosa si vedrà in camera. La carpa di stamattina che in qualche maniera l'abbiamo tirata su è registrata, quindi siete partecipi di tutto quello che è successo. Sì, senza filtri proprio, così com'è. E niente, comunque parlando di informazioni sulla pescata, siamo qui in canalone, che chiamano canalone sempre diminutivo, perché c'ha un fondale medio di 4 metri, tutto sassi, corrente che col 250 non stai fermo, Navigabile. navigabile, passano barche, canoe, betoline. Andate piano. Se avete le imbarcazioni in questi canali qua andate piano perché porca puttana rischiate di fare danni. Abbiamo rischiato anche noi di subire danni e abbiamo anche amici e conoscenti che gli sono successe cose. Sì, Portate in acqua canne, mulinello, spaccato pod, tutto. migliaia d'euro perso in Dita acqua. tagliate Dita perché tagliata perché magari tu provi a tenere la canna, ma il filo gli ha immaginate. tagliato, cioè gli ha spellato proprio un dito. Sì. Quindi se avete barche pescate o avete amici che hanno barche in questi canali, fiumi, insomma bisogna andare piano, soprattutto quando ci sono dei tratti dove la gente ci pesca. Sì, sì, poi ricordando insomma che a 700-800 metri da qua c'è il modo dei canoisti, insomma, caso uno di logica dice se qua ci sono 300 canoe forse è meglio andare un po' più piano o forse è meglio stare attenti in mezzo a tutta la natura così, è anche difficile riuscire a vedere se c'è qualcuno sulla sponda o comunque se c'è una canoa nel margine, nel sottoriva. Ah sì, tanta Bisogna stare vegetazione. attenti, bisogna stare attenti. Quindi niente, spot difficile perché questo rimarrà sempre uno spot difficile. Condizioni pessime, o comunque abbiamo pescato in condizioni peggiori, però le condizioni non sono buone perché c'è corrente, l'acqua è sporca, fa tanto sali e scendi, il canale non è messo bene. Però conosciamo questo posto e sappiamo che il pesce gira e mangia e difatti qualcosa abbiamo preso. Una sessione di 24-30 ore, abbiamo fatto la notte, siamo arrivati ieri pomeriggio, abbiamo fatto la notte, andremo via oggi pomeriggio, guarda stasera. Quindi ci siamo portati, e dato che siamo ancora a settembre, è vero che sta facendo freddissimo, 5 giorni fa eravamo a petto nudo, in giro, c'erano 30 gradi e passa, da un giorno all'altro, proprio da un giorno all'altro, pioggia, vento freddo e i gradi che ci sono abbassati almeno di 10 gradi appunto. Siamo passati da 25-30 gradi a 13. stanotte ha fatto 13 gradi. 13 gradi stanotte, giubbino, berretta, Berretta sotto le coperte. cioè, stufetta. No, no, Stufetta, no? Insomma, sta arrivando l'autunno. Però nonostante questo, comunque siamo ancora in estate, fino a 5 giorni fa c'era davvero caldo, quindi siamo venuti giù con bidoni pieni, carichi a palla, sapendo che comunque non era un tratto pescato ultimamente, non ci veniva nessuno, quindi sapendo che il pesce c'è e comunque qua ci peschiamo da tanto tempo, il pesce è abituato a mangiare qui, siamo venuti giù proprio convinti, sapevamo quello che stavamo facendo e con tanta pastura
e ovviamente ci colleghiamo alla pastura, tante aba, tanto mais, perché sappiamo che, non è che sappiamo, ormai dopo tutti questi anni la granaglia ce la portiamo dietro. Ce la portiamo indietro indipendentemente da dove andiamo a pescare, ma la granaglia, che sia il mais o il tiger, il Team FS ce l'ha dietro. È sempre un gran aiuto che ci dà. Fioccato. E come innesco ovviamente full ABBA. E poi abbiamo questa novità di queste Monster Liver, pallina che già conoscevamo, ma non abbiamo mai avuto l'occasione di provarla, di testarla per bene. E qui in Canal Bianco ha portato il pescione, eh. Assolutamente sì, assolutamente sì. Cioè, innescata un po' così, per voglia, per caso, Sì. ha portato una sottoriva, una bella pasturata poi di aba e di granaglie. E la Monster Liver del 30 ha colpito, porca troia. Ma hai preso una brema? Un carasso? Cosa hai preso stamattina? Sì, stamattina ho preso anche una Brem. Ah, con la boccia del 30 però l'ha consumata. Mi viene da dire che, sono sincero con voi ragazzi, ho quelle palline da un bel po', da un bel po'. Le ho innescate solo una volta, che era gennaio, e il tempo non era quello dei migliori. La pallina del 30 non era sicuramente la scelta migliore, e poi da lì non le ho più innescate. Ieri sera, mentre caricavo la macchina, mi sono detto che questa era la sessione giusta per provarle definitivamente, per- sì, per vedere se ste palline potevano veramente regalare, dato anche insomma da la spinta di Eugenio, il, il proprietario di Hobby Pesca e Acquari. E così ho deciso di innescarle, di portarle con me e di dargli la massima fiducia. Massima fiducia. Appena ha smesso di piovere, è Minchia, partito. è vero. È partito. È vero, perché siamo arrivati. Lui è arrivato un po' prima, ha calato due canne, arrivo io, calo due canne, ne arriviamo a calare la terza e inizia a piovere. Non aveva messo pioggia, ovviamente, e inizia a piovere. Il problema della pioggia qui in questo tratto, in quest'acqua qui, è che oltre al disagio e alla rottura di palle per noi che ci dobbiamo prendere la pioggia, dobbiamo mettere a riparo le cose, eccetera, eccetera, è che il canale si sporca. E se il canale viene giù la pioggia, il canale poi si sporca, inizia a scendere immondizia, anche se piove poco. Però tutta l'immondizia che c'è sugli alberi, che c'è su lungo le sponde, con la pioggia si muove, inizia a tirare corso, lo schifo viene giù, si attacca ai fili, ci fa catturare gli alberi di 2 metri, come avete visto abbiamo fatto una Doppietta doppietta alberi. di doppietta di alberi, ma poi è partita la canna, io ho ferrato per 10 minuti, pensavo di avere o un siluro da 40 kg, 50 kg o un mostro del canale. E poi a una certa c'era qualcosa che puzzava troppo perché un conto è quando ce l'hai là fuori a 40 metri con tutto il corso che c'è, non capisci un cazzo. Ma quando ce l'hai qua sotto, sotto riva, e senti che è un peso morto, che sembra un albero, dici non lo so, qua c'è qualcosa che non va. Infatti era un albero immenso, con tutti i rami attaccati. Non so come abbia fatto a tirarlo su, però insomma. 5 minuti dopo, appena tolgo il lamo dall'albero, parte anche lui la canna. Bip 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 bip. Ferra, ramo, anche lì. Quindi appena iniziato a piovere, cazzo. Qui inizia a scendere merda, inizia a scendere schifo, la pescata diventa ancora più difficile. Già pescare qui è difficile. E la pescata se piove inizia a essere ancora più difficile. Piovuto quei 20 minuti, poi ha smesso, poi ha piovuto altri 10 minuti, abbastanza piano comunque. Insomma, dopo quei 40 minuti che pioveva, ha smesso ed è partita a nastro, eh. La ripresa Ah, c'è, la partenza l'avete vista, che micidiale, la partenza c'è, è partita a nastro, proprio a Canal Bianco, micidiale. proprio carpa di libera, proprio
carpa di libera, e infatti carpa scura, lunga, testone grosso, Bocca a 3 dita. bocca enorme, c'entrava un pugno dentro, e davvero ripaga di tutto, perché già con un pesce così uno si fa una notte, 24 ore, è sempre, sempre solo un pesce, però minchia è il pesce che tu sei venuto a pescare, sono quelli i pesci che vuoi prendere quando vieni qua in questi posti qua, e quindi uno l'ha preso, una taglia anche decente, buona, quindi Ah sì, sì, un bel pescione. bene, bene, bene. È partita anche me un paio d'ore dopo, un bel pesciotto. Stamattina ne è arrivata un'altra, quindi insomma piccolina, però movimento c'è stato. Quindi anche se il canale non era tanto pescabile, il pesce si è mosso, questo incentiva la voglia, insomma, che il canale ripulisca, questo vuol dire che non deve piovere, per poi venire a pescare, riuscire a pasturare per bene, riuscire a rimanere in pesca bene, magari portare dei bei pesci in camera e farvi vedere anche a voi i pesci che ci sono in questi spot qui. C'è stato qualche saltino sui nostri spot dove abbiamo calato, dove stiamo pasturando, qualche bollata qua e là, chissà che stia girando qualche carpa in giro sugli spot, magari è solo questione di tempo e partirà anche l'ultima, e partirà anche un altro pesce. Speriamo bene. Vediamo, dai. Vediamo. E poi? E poi questo cazzo di io solo. C'è qualcosa mi sa. È partita la canna. C'è qualcosa mi sa, eh. Guarda come va giù. Dacci. Che là c'è da intrigare, vecchio. È galla. È partita la canna, c'è un pesce. Occhio che ti va tutta a sinistra, anticipala. Che queste conoscono, vecchio. Oh, che c'ho frizione chiusa, fra. Vai, combatti. Non farla andare là sotto perché è brutta poi tirarla fuori. Speriamo bene con quel tendilenza lì. Si toglie? Si riesce a togliere? Sì. Tagliare? Si riesce a tagliare? No. È andato. Ragazzi, sotto il cartello è dove vediamo tutte le bolle, tutti i salti. Infatti è partita. Boia, vecchio. Prima di cadere, aprite sempre la frizione. Porca boia. Dai. Di cadere, bro. È combattiva, combattila. Combatti, è tutta tua. È un altro bel pesciotto, sicuro. C'è qualcosa di bello. Boia. Si vede il braccio? Minchia. Vogliamo vedere qualcos'altro noi. Questi sono i combattimenti che piacciono a noi. Ah, cattiva, La frizione si sente da qua,
Quella si sente, tranquillo, che l'ultegra si fa sentire. Ragazzi, ce l'abbiamo qua sotto davanti al retino, classico combattimento proprio di pesce di libera. Quando arriva qua sotto ti fa dannare. È cattiva, non devo sapere questa qua. I pescioni di libera, signori. Queste sono le emozioni che cercavo col fratellino dopo 4 mesi e mezzo. Sì. È cattiva, non devo mica sapere. Non vuole sapere. Guarda quanta acqua che muove. Bella, Dai, vieni da noi, vieni da noi. Ne ancora, raga. Pesce fortissimo. Questi sono abituati a correre in mezzo alla corrente, Eh, mica scherzi. Sì. A correre in mezzo alla corrente. Sono pesci muscolosi, forti. Delle pinne enormi. E neanche mai catturati, di conseguenza li fa scattare una cosa nella loro mente che È sopravvivenza questa, è sopravvivenza. combattono fino all'ultimo. Lei non lo sa mica che poi la rilasciamo. Dopo tutto quello che ha mangiato, che le abbiamo dato da mangiare, dai, ci fai fare una fotina e ti lasciamo. Tiene in fondo in una maniera incredibile. Sì. No, non ne vogliono sapere alcune. Guarda. Beh, dai. Ma niente. Dai, vieni da noi. Vertical. Penso che spero che questa sia l'ultima fuga. Non ce la fa più. Qua il braccio incomincia a cedere. Cuccherettino FS. Non sono abituato io sono... Mostra segni di debolezza. Io sono un paghettaro, com'è che si chiama? Un laghettaro. Laghettaro. Sono un laghettaro. Figa, raga. Per questo che veniamo in libera. È per questo che ci sfacchiniamo la roba per 500 metri. Fuori dalla macchina, lasciando la macchina a 500 metri di distanza. Che ci grattiamo con tutte le spine su tutti questi alberi. Che spacchiamo terminali su terminali, fili su fili. È per questo, raga. Perché poi c'è la felicità, l'emozione. È per questo. Ricordatevi, la felicità è dentro di voi. Dovete saperla tirar fuori, condividerla. Condividere la felicità. La felicità fa parte di noi e in questi momenti le emozioni, la felicità, l'adrenalina, tutto proprio, tutto. Viviamo per questi momenti, raga. Tutti uniti
da un'unica passione, da una grande passione che ci porta a grandi pesci. Tutto collegato da un filo trasparente, in questo caso da una treccia potente. Emozioni, raga. Emozioni. Questo pesce ancora non ne vuol sapere. Dai, bella. Per me è un maschio, 10 minuti che sono qua. troppo incazzato. Guarda che mostro, vecchio! Dai, bella, vieni. Falla sgallare, falla sgallare. Non è facile. Dai, è nostra. E il combattimento del team FS. È nostra. È nostra. Andiamo dal materassino. E niente ragazzi, come sempre non ci stanchiamo mai di dirvelo e lo ripeteremo per tutta la nostra vita, perché purtroppo in tutta la nostra esperienza abbiamo visto brutte cose e niente di tanto difficile, Ma semplicissimo. Se solo avere un po' di parsimonia e ricordarci che stiamo trattando degli esseri viventi, quindi bisogna trattarli con cura, soprattutto quando ci sono tutti questi sassi. Ma non è solo la questione dei sassi, perché mi viene a dire, abbiamo visto pesci tirati su dall'acqua nei modi più proprio brutali, proprio senza cura, senza rispetto. Cioè, ricordiamoci, siamo qua per la nostra passione. Noi siamo qua per loro e poi vediamo, li trattiamo male, che senso ha? Adesso in questo caso, raccontandovela tutta, fate la pancia del filo dentro la rete, non state a tirar su, perché se voi tirate su, se voi anche girate nella maniera più classica la rete e il filo è tutto teso, quando voi andate a tirare su la rete, di conseguenza per forza il pesce rimane attaccato col vostro cazzo di filo. Bisogna dare filo dentro il retino. Buttate pancia, buttate il filo dentro la rete, così che quando andate a tirare su non rimane tutto tirato per la bocca, poveretto. E poi portare la sacca di rilascio, la sacca di mantenimento subito nei pressi, insomma, del pesce. Per me questa è la cosa migliore da fare. Siete sicuri, insomma, che le pinne non si incastano nella rete e tanti altri fattori, ecco. Ma che bel pesce, cazzo! Poi se ci bagniamo una scarpa, sarà mica questa la cosa importante, cazzo te ne frega. La scarpa la asciughi, la pinna non la sistemi. Bella ciccia. Ci siamo, raga. Un gran pesce. Un gran pesce. Sono molto contento. Poi il combattimento ve lo siete ciucciati tutto. È stato un combattimento da cardiopalma, veramente. Oltre ad avere male al braccio, ho anche sudato, credetemi. Ho sudato. Ma che pesce, oh. Che spettacolo è. Ma quanto è bella la nostra passione. Cosa vi devo dire, ragazzi? Sono troppo contento. Questo è il motivo per cui siamo qua. Questi sono i pesci che vogliamo. La fatica a volte di portare l'attrezzatura per metri e metri in mezzo alle erbacce, agli alberi, ai fusti, alle spine. Queste sono le soddisfazioni che aspettiamo. Svegliarsi la mattina con 2 canne intrigate, una canna col filo rotto e l'altra sull'albero. Tutto per questi momenti qua. Questi sono i momenti che amiamo di più della nostra passione. Sono tanto contento, rega, ancora più contento perché con Andre appunto si parlava dell'hotspot.
del cartello magico. Il cartello ci porta sempre ottimi regali e oggi ci ha voluto premiare con questo bellissimo pesce. Direi il primo dal cartello. Speriamo insomma che dopo la pasturazione abbondante di questa mattina, speriamo che porti un bel pesciotto anche al bro lì dietro. E niente che dire, catturata con le Tiger e una pop-up aba del 10. È bella, eh? Da fuori di testa, raga, da fuori di testa. E perché combattimento? Madonna. Combattimento devastante. Colorata, in forma. Questa crescerà. Voglio se cresce Sì. questa. Sono contento. Sono contento. Dai. All'inizio mi sembrava un pesce più grande di quello di ieri, però direi che ha solo un po' più pancia. Però per curiosità la bilancia è sotto la camera, adesso per curiosità la voglio pesare. Sì. Quant'è? 8. Come? 8 con tutto? Sì. Quella di ieri si arrivava. Allora quella di ieri c'era 10. Dio, sì. Invece dalla pancia che aveva pensavo che ne avesse di più questa, invece no. Però la taglia, il peso in questo momento, si può dire che non me ne frega un cazzo? Più che altro è un gran pesce. Bello, sano, sono contento. Diamo rilascio, bro. Sì? Aspetta. Che queste sono belle, così vedo non vedo. È bello, cazzo. Di questo ne parliamo più tardi. C'ho una chicca da dirvi. Perché un amo che ho è una custodia di ami che ho da 4-5 anni, una cosa indescrivibile, raga. Comunque ne parliamo più tardi. Raga, voglio farvi una domanda. Ma voi ce l'avete un rituale, qualcosa che fate quando arrivate in posta o addirittura quando siete in cappotto? Se avete un rituale, qualcosa che fate come si dice? Come buon auspicio, insomma, per la vostra sessione. Se ce l'avete, scrivetemelo nei commenti, dopo vi racconto il mio. E come vedete, ha portato subito un pesce. Bene ragazzi, adesso vi voglio mostrare il mio buon auspicio per le nostre sessioni. Sembra una cavolata, però insomma sono sicuro che anche tu ce l'hai, il tuo gesto scaramantico. Quindi niente, ti faccio semplicemente vedere il mio primo gesto scaramantico quando arriviamo in sessione, che è tutto pronto, canne calate. Ah, c'è una lunga lista di gesti scaramantici. Sono 2, bro, e tu lo sai. Il primo è il buon battesimo. Quindi si prende l'acqua del nostro amato canale, fiume, lago, che sia il nostro spot, si bagna le mani e poi si battezzano le nostre armi. Una battezzata così, una battezzata allo spot, una battezzata a me e poi si tengono le dita incrociate. Questo è essenziale per far sì che che sia tutto di buon auspicio e di porta fortuna, insomma. Ti mostro il secondo. Il secondo, seguimi pure bro, da questa parte, ci avviciniamo ai guadini. I guadini devono essere sempre rigorosamente
paralleli, misure devono essere perfette. Si prende il guadino, come potete vedere, la rete del guadino deve girare tutte e due dallo stesso lato, e poi quando sono in cappotto duro li tocco i guadini. Quando siamo in cappotto duro tocco i guadini, tengo sempre le dita incrociate e spero, vi do un bacino, vi vogliamo vedere all'opera, quindi dai scaramanzia, portaci un bel pesce. Un bel pescione. Questi sono i 2 sketch che faccio Sempre. in tutte le sessioni, raga, in Sempre. tutte le sessioni. Magari se ti va, dimmi nei commenti cosa fai tu, che sono curioso. C'è il quadratino? No. Schicciami sopra. Mi schicci sopra. Allora, se tu mi schicci sopra, il fuoco adesso è su questa linea qua. Non qua, non qua. Il fuoco è Sì, qua. sì, ti fa rosso lì. Ma se io mi sposto non sono più a fuoco. No. Continua a Quindi prenderla mi schicci dietro. sull'ok. Schicciami sull'ok, sul bottone. E in teoria schicciandomi 2 volte Ah, sull'ok sì. ti ha fatto il Sì, quadratino. sì. Quindi adesso se mi muovo. Sì, sono sì, ti sempre a segue. Mettiti in posizione che devi spiegare. Bene ragazzi, il socio cameraman qua dice che stiamo già registrando, quindi vi voglio semplicemente spiegare quello che vi dicevo prima, insomma, dell'amo che ho in cassettina da più di 5-6 anni, non lo so, ma veramente un'eternità, ragazzi. E non li ho più usati per un motivo solo, perché le slamavo tutte, slamate tutte, pop-up, affondante, bilanciato, doppia, tutte le presentazioni che provavo le slamavo, non c'era verso. Non c'era verso, raga, cioè non c'è niente da dire, non c'era verso. Io con questi, non voglio fare cattiva pubblicità a Carp Zone, Carp Enemy, insomma, non è una cattiva pubblicità, è semplicemente dire quello che è successo a me. Neanche una ne prendo presa, neanche una. Mi ricordo, si torna indietro tanti anni, l'ho visto, era l'amor dei miei sogni, in Libera, un pesce all'epoca per me cercato e ricercato, me lo sono slamato davanti al retino e da lì questo amo non l'ho mai più utilizzato, mai più, buttato dentro lo scatolone in garage. Ieri, insomma, insieme alle Monster Liver, mi ricollego alla seconda chance, mi viene da dire, perché come ho dato una seconda chance alle Monster Liver, l'ho voluta dare anche a questi ami. Ieri, mentre caricavo la macchina, ho detto, boh, diamogli una seconda chance, solo che non mi sento di rinnescarli come ho fatto all'epoca, parlo come montatura. Quindi che cosa ho detto? Ho detto, boh, allora, la curvatura di quest'amo per me è micidiale, è un'ottima curvatura, si chiama Extreme Penetration. Adesso questi sono perché addirittura avevo preso misura 4 e misura 6. Per me hanno un'ottima curvatura questi ami, solo che cosa ho fatto? Ho voluto accentuare maggiormente la curvatura di quest'amo con un super line liner, vabbè, in questo caso è di PB, un line liner in tungsteno. E ho detto proviamo così, magari con una super curvatura ho maggiore afferrata e sono sicuro, insomma, che ferra, insomma, sembra, perché con le prove che facevo ieri a casa mentre costruivo questa terminale, sembra che, insomma, la chiappa sta carpa. Quindi ho detto fammi provare, diamogli una seconda chance, voglio essere fiducioso. Fiducioso, l'ultima carpa che avete visto ce l'ha portata a questo terminale. Rega, vabbè, adesso io non voglio dire che solo grazie al line liner, però insomma tutte le slamate degli anni passati mi hanno fatto, tra virgolette, cestinare questi ami. Oggi, seconda chance, penso che li rimetterò in cassettina. Quindi io sono molto contento di questa seconda chance, della seconda chance delle Monster Liver. E niente, voglio chiudere dicendo che ho dato una seconda chance anche a questo magnifico posto, perché
Adesso è vero che Andrea è mancato per quasi 5 mesi e io non sono più venuto qua perché Andrea non c'era, perché io ho rotto diverse montature, ho spaccato fili su fili, ho lasciato tantissimi metri di fili in acqua, terminali, piombi. Quindi insomma, non fraintendetemi, però davo per scontato insomma che questo spot, che questo canale non facesse troppo per me, proprio per il discorso di perdere troppi soldi, parliamoci chiaro, ok? Quindi insomma, mi ricollego tutto dicendo che questa pescata per me è stata tutta una seconda chance. Ho dato una seconda chance al posto, ho dato una seconda chance alle Monster Liver, una seconda chance agli ami. E che dire, il canalone penso che mi abbia premiato con 2 bellissimi pesci che per me, per le sessioni mie abituarie in questo posto, per me sono 2 pesci fantastici. Sia insomma anche per il peso che avevano, sia per la bellezza di questi pesci. Quindi niente, raga, con questo voglio dirvi semplicemente che a volte bisogna dare una seconda chance, che si stia parlando di esche, che si stia parlando di terminali, che si stia parlando di ami o comunque di... bisogna dare una seconda chance, raga, anche agli spot. Quindi se anche voi vi è successo insomma di avere quell'amo che non vi aveva mai fatto catturare, quell'esca che non vi ha mai fatto catturare, magari poteva essere semplicemente collegato a qualcos'altro, non magari al terminale, non magari all'esca. Quindi diamo una seconda chance e direi che tutti meritano una seconda chance. Quindi oggi mi sento fortunato ad aver catturato 2 bellissime carpe e a aver aggiunto al mio comparto boilless le Monster Liver e alla mia cassettina aver aggiunto questi ami che comunque all'epoca me ne hanno parlato bene, ecco, anche se sì, io non ho mai catturato con questi ami, parliamoci chiaro. E niente, raga, quindi diamo una seconda chance alle nostre attrezzature e a tutto quello che ne concerne. Voglio chiudere dicendo che nel prossimo video vi farò vedere qualcosa di veramente, veramente particolare. Qualcosa che forse dico, tanti di voi non sanno neanche dell'esistenza. Di cosa sto parlando? Non so quanti di voi conoscono questi ami, però sono veramente particolari. Sono veramente particolari questi ami. E li ho cercati tanto online, ho cercato di capire la loro meccanica, non li ho mai innescati, scatola chiusa ragazzi, mai innescati, ce li ho da più di un anno. Chi me li ha venduti me ne ha parlato veramente, veramente, veramente bene. E dopo questa sessione mi sento di dargli anche a loro non la seconda chance ma la prima chance. Sono ami così particolari che mi fanno paura, cioè parliamoci chiaro, mi fa paura innescare un amo così particolare che non si è mai visto, ma è giunto il loro momento. Prossima sessione, raga, li vedrete in azione. Speriamo bene, tenete le dita incrociate insieme a me e insieme a loro ci sarà un'altra piccola chicca decisamente particolare che è fondamentalmente uno spezzone di lead core in nylon con una funzione molto molto particolare e direi soprattutto di salvaguardia per il pesce, però ne parliamo nel prossimo video. Boh. Grazie raga. Ci siamo, raga. E Molto anche bene. qui ormai ennesimo video dove tiriamo le conclusioni, dove facciamo una somma dei nostri risultati, delle nostre soddisfazioni. E è quel momento della pescata dove ci passa tutta la pescata davanti, tutti i momenti Sì, belli, brutti, tutte le catture che abbiamo fatto, le slamate, le risate, insomma, alla fine, quando finisce una cosa bella è sempre brutto, però è
è il momento che ci fa rendere conto davvero di quanto sia bella questa passione e di tutto quello che ci può passare, ecco, ci può dare. Assolutamente. Quindi dopo 5 mesi sentivo la mancanza tanto, ma in questo momento ho capito che mi mancava tanto. Finire la pescata dopo belle soddisfazioni, bei momenti, risate, e, mi ha fatto rendere conto davvero di quanto mi mancava, mica. 5 mesi senza andare a pescare. Io che comunque andavo a pescare molto spesso, è una cosa che mi mancava, infatti bellissimo. Contento di essere tornato e vediamo quando riusciamo a organizzare subito la prossima. Sarà molto presto, sicuro. Conoscendoti, non puoi farne a meno. Boh, ragazzi, io sono molto contento, insomma. Valutiamo sempre la seconda chance. Valutiamo una seconda chance per tutto. Con questo non ci rimane che salutarvi. E come consuetudine, vi diamo appuntamento a un nuovo video. A volte nuovi spot, a volte in vecchi e amati spot. Però siete sempre qua sul canale. Ci vediamo al prossimo video, raga. Ciao! Un saluto.